C'è mi dici dove mi stai portando Allora tu innanzitutto stai dritta Ecco brava Adesso fidati di me Ti porto io Però non guardare Non barare Ma come faccio a guardare Siamo arrivati Guarda Ti ho portato a casa nostra di me Casa nostra questa Sì Certo Con il sole è tutta un'altra cosa Però non vedevo l'ora di mostrarte Però tu immaginatela Tutta imbiancata Dentro e fuori E là sulla porta ovviamente Ci mettiamo un'attitore di legno nuova Con una luce Altrimenti chi entra manco vede la porta E tiscia proprio E qua Qua c'è talmente tanto spazio Che si può mettere un tavolo enorme Lunghissimo Che va proprio Proprio lungo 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 Sì Tu immaginatela Vieni qua E dai Sto venendo Immaginatela La faremo così È bellissima così Ti piace? Allora vedi gli occhi Ancora Chiusi? Dai però fai presto Posso aprire? Aspetta Posso aprire? Vai Adesso si festeggia per forza Giusto giusto Tieni tutto due Tutte due così mi mi bagliaco È bravo Vedo che inizio a capire Pure tu però Eh certo Vai Qui si sta bene Non so come in mezzo è la strada Non ci trova nessuno Che poi è un conforté Cioè Conforté Ho invertito la cosa È un rustico Ma è pieno di conforté Ah E quali sarebbero? Ah lo so Però pieno di conforté Ah Ah ma aspetta Non ti ho fatto vedere il pezzo forte Guarda qua Un binario Cioè c'è un binario in mezzo alla casa Ammetti in casa che che ne so Una sera ti Ti girano i coglioni E decidi di ammazzarti No? Vieni qua Ah io ho avuto il treno Ah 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 Pfff Morto No Oppure Un nostro futuro ospite No L'ospite no dai Eh come no Eh li fai girare i coglioni E si ammazzano pure loro no? Eh per tutti sto binario no? Mica è solo nostro Ah Qui si sta bene Viviana Sì ma tu Come l'hai trovata? Eh Esprimendo un desiderio Si sta bene in due qua Si sta bene anche in tre In tre? Eh certo Noi ce l'avremo un bambino Farò un po' no? Che eri? Un bambino nostro Certo Anche una bambina Però se è femmina La chiamiamo come te No Eh certo Metti in caso che chiami Tua figlia Sara Chi è Sara? Eh appunto Chi è Sara La chiamo come te Almeno so chi è no? Buttala No cazzo Non si è rotto Madonna Non si è rotto Tu sei proprio fissata Questa cosa Eh non sono fissata Porta male Ma sono solo superstizioni Dai Non è una superstizione Allora senti sai cosa facciamo? Lo vedi? Lo vedo Lo vedi sto infame? Ciao Ciao Siamo a casa nostra Siamo a casa nostra Ciao a presto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti